Non nota mai quello che faccio per lui Come quella volta metto la maglia del suo calciatore preferito, solo quella E lui inizia a parlarmi di tutti i gol che ha fatto in campionato Mi mandomeli E il 19 febbraio è il nostro anniversario, dovrei dire il mio anniversario Visto che sono due anni che lo festeggio da sola Nemmeno un messaggio E poi settimana scorsa mi trucco, mi vesto, aspetto dieci minuti, poi mezz'ora, poi un'ora, niente Mi dovevo fidanzare con Godot, lui non mi avrebbe fatto aspettare Un limone me lo dava subito vestita com'ero E siamo qui a riprovarci pure oggi 200 euro di parrucchiere per farmi lo stesso taglio di quella che a quanto pare riceve più attenzioni della sua fidanzata Mille mi piace a lei e mai un mi piace a me Se non mi nota nemmeno oggi Spettacolo L'ha notato E ti pare che non notavo la barbecue? Due hamburger alla griglia, bacon e salsa barbecue Bacon King BBQ, prova a non notarlo, solo da Burger King E te pare che non mi pare che non mi parete Grazie a tutti.